La leggenda della stella alpina C'era una volta, in Valle d'Aosta, una montagna che amava chiacchierare tutto il giorno con gli animali nascosti tra le rocce. Ma di notte si sentiva molto sola e malata di nostalgia piangeva senza sosta. In cielo, la luna e le stelle la guardavano impotenti. Una notte, una piccola stella si staccò dal firmamento. Traversò rapidamente la volta celeste, scese sulla terra e si posò sulla montagna. Scivolò tra le rocce e si infilò tra gli enormi crepacci. Vedendola, la montagna le chiese, perché sei caduta qui? Ti ho sentita piangere e ho deciso di venire a tenerti compagnia, rispose la stella. La montagna, asciugandosi le lacrime, sorrise, ma la piccola stella aveva talmente freddo che tremava come una foglia. La montagna, allora, la ricoprì dolcemente con un leggero piumino. Teneramente, la piccola stella si attaccò alle robuste radici degli abeti e si addormentò. Il giorno dopo, come al solito, il sole spuntò e... Che sorpresa ebbe guardando la montagna! Vide un bellissimo fiore vellutato con i petali d'argento. La stella alpina era nata durante la notte. Comenus Reggio 2011-2013, porté par la Région Autonome de la Vallée d'Ost, Italie, et la Mairie du Bigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.